A lui de sus tu muro, que nos cuida esa vista de los tus
Grazie. Amore son flores, coros humanos cultivan amores, ponen la banda donde con tierra. Tu risitu de hormas antiguas, de domo fantasma, predar gigante, sin tener caros árboles sonantes, de pesadores y campos de espigas, de pesadores y campos de espigas, para
Bene, ringraziamo i nostri amici, bravissimi, e incontriamo adesso la seconda sezione del libro. Per chi acquisterà il libro di Pietro Soggia, La quarta età, appunto, che è il quarto volume della serie dei Tessitores, come avevamo annunciato precedentemente. Iniziamo con Restituitemi il tempo. Se davvero vogliamo essere fratelli, restituite il tempo che mi avete rubato, quello del quadrante bianco nel cielo con stelle cadenti che illuminano i passi miei sonnambuli nella notte della montagna, quello del sole fischiettante a mezzogiorno, ed anche quello del canto del cuculo che innalza al cielo l'inno della libertà. Oggi il tempo fustiga solo le illusioni. Non affrettatemi la vita, non affrettate neanche la morte. Restituitemi le ore lente, quelle che hanno il passo dell'anima, che l'orologio atomico più non mi trafigga il cuore. Canto su tempus anda all'izeri. Sa luna non scontata de su tempus chi mancumbra vaia de nois, che ne memoria peruna ne ideas darveschidas, de nascida e de morte, su tempus corria leviu supra sa terra, e crescian sus árvores, e sa sapas corria, senza ollas polar mirare, ne orillas può intendere, e Galinnedda vi su disinno de sa libera nascita e sogno. Se potessi tornare indietro, se apro le porte del passato, trovo la chiave del tempo che mai è fuggito e che ha lasciato sulle pietre amichevoli parole per i posteri. Se torno indietro sul tuo amato cammino, amata Sardegna, non è per esprimere lamenti sterili, ma cibo che nutra l'anima e la renda capace d'affrontare ogni tempesta con antica saggezza e spirito sempre nuovo. Un popolo vinto con armi da guerra non è mai morto, è sempre risorto dopo ogni caduta, dalle ceneri e germogliato, come agricoltore, come giudice e come un re che somiglia alla sua terra. Forse l'intento del primo nuraghe era quello di osservare le stelle, di creare cose belle per fiorire l'esistenza in ogni tempo e in ogni luogo e di gareggiare a chi per primo trova per tutti la pace.
sognaos. E de su monte, in noi has fatto su nido de su coro, custode ti sei fatto, e pastore de pasculos d'anima. Arto è su monte, e arto su canto tu, vuoi svelare a su mondo, canto espura si sparada ai su sole in questa terra, e sopra salferas integris asattas, canno appena in chizzo su manzano. E su libro mannum das aperto, de pagina de preda, e noi arraichina si storia d'un popolo antico che ne dade, e che los e veranos verginales auguras po questa terra, ma forsis nois non t'amus compreso. In questo montes gustiamo usare alum dromi di notte de luna grada in su guida, e galo a terrazia sfilano che in crunno cas de anni tramar de soledade, e tessa in velario de mortes che nell'umene. Oye galo, sospizos in fiore, disertan sa pastura de rano sognaos, e isas carreras de sa libertade. E reman in mares isconnottos. No es conforto si spera, e su canto de su corto manno, canto su monte. Grazie Giovanni. Grazie Adesso Carlo. Grazie Carlo, grazie Giovanni, grazie Antonello Testone, grazie Battista Giordano. grazie a voi tutti anche. Adesso ci sono i tenori di San Tenere. Sì, certo, sul tenore vita dell'Uruguay. Bene. Li invitiamo a salire sul palco, questi giovinotti, e questo sera non va su mastro, insomma, stiamo serando un pacco di assenza dei leader, ma cioccolato non perché Salvatore poi noi si può intervenire, ma io passo spezzino, zovano, guidati da Damiano Crispi.